30 5 4 3 2 1 vai destra 3 lunga in sinistra 5 tieni 5 tieni in destra 3 non fuori cemento destra 3 non fuori cemento e versione sinistra versione sinistra bravo in destra 4 in destra 4 subito sinistra 4 in destra 4 lascia in destra 4 lascia vai 500 bravissimo e stacca Cicane Fripla ingresso destro stacca la pulita Cicane tripla resto destro 400 400 vai 400 e sinistra 3 lascia sinistra 3 lascia e Cicane e Cicane doppia stretta occhio stretta e ritarda la poco 5 lascia 5 300 e attenzione in versione sinistra stacca in versione sinistra subito destra 4 lunga diventa 2 diventa 2 attenzione subito sinistra 2 doppia 2 doppia e destra 3 più lascia 3 più lascia 400 e attenzione Cicane tripla larga ingresso destro non fuori ingresso destro non fuori attenzione stringe l'uscita e sinistra 6 lunga lunga 6 lunga lunga per sinistra 5 sinistra 5 e attenzione stacca la scivolata stacca scivola destra 2 in sinistra 2 sinistra 2 200 e attenzione Cicane doppia stretta Cicane doppia stretta attenzione subito in versione sinistra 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 e parabolica corta bravissimo parabolica corta e Cicane a 3 ingresso destro Cicane a 3 ingresso destro parabolica lunga e Cicane a 5 ingresso destro sconnessa a 5 a 5 Cicane 300 destri 300 destri 300 destri vai e poi 200 e stacca destra 3 sporca stacca destra 3 sporca sinistra 4 in destra 3 meno subito sinistra 3 subito destra 4 stringe e fai 500 e stacca in versione destra scivolosa cemento attenzione qui è molto scivolosa attenzione qui è molto scivolosa subito in versione attenzione sinistra lascia subito a destra 4 no 4 no e oggi parabolica lunga parabolica lunga sconnessa alle gomme e Cicane a 5 ingresso destro Cicane a 5 attenzione destra sinistra destra sinistra e Cicane doppia Cicane doppia stretta sul cosso destra 5 100 100 e attenzione stacca in versione destra stacca in versione destra bravo bravo vai subito in versione sinistra 50 e attenzione cemento sinistra 4 e subito destra 3 subito destra 3 subito sinistra 4 vai cemento attenzione 300 e stacca in versione destra stacca in versione destra 100 vai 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 bravissimo vai bravo 5 fuori fuori 1 1 1 1 2 2 1 2